eccoci ragazzi trentaduesimo episodio di overwatch 2 era anche dato anche quarto giro l'ultimo quintetto prima di trarre le conclusioni ok prima di tutto però sfide ero ramazza chiaramente ramazza ok let's go gioinati tank i fantastici tank che dovrebbero generare il game in meno di un minuto così dice il gioco na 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 e infatti c'è ragione il gioco a sto giro ok io dire di partire diva cerchiamo di sfondare proprio sfondiamo stonks ecco la proprio lei non lo so non lo so ma lo voglio fare anche io tutti flippati perfetto ok belli agitati facciamo capire che siamo incazzosi ci siamo siamo riscaldati vammonos ah ma da quella parte oddio mi ero tutto invertito ok pushiamo raga pushiamo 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 merda non ho visto la mia vita dietro eh male che dici sta andando malissimo merda non si reggo nei danni ragazzi non si reggo nei danni non si regge non si regge e bisogna spingere stanno spingendo non ci piace che palle che palle sono i super giocatori loro ok in un qualche modo nessuno è morto ma che diavolo ok ho provato a incasinarlo ma mi ha incasinato a me ma chiuso dai dai sto game è già perso affanculo vorrei già andare al prossimo ahia messo male messo male messo male eh si raga il gioco si fa duro non è morto nessuno chiaramente ah si è morta ah si è morta è morta merci non ho scopato ahia no non fa fare nulla raga sombra totalmente irrilevante e sono i nemici qui qui non hai ancora finito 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 dai cazzo serve un cazzo tre ore che gli saldo la testa almeno l'ho scoppato a bastione vabbè primo game è andato male andiamo col prossimo na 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 no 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 dovrei cominciare ad utilizzare anche lui che è buono no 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 quindi non ha quel range un range un poco più vicino la vedo brutta altro che route 66 oh no sta ascoltando brutta musica questa è la sua colpa no ma è bene ma è bene siamo diversi ti assicuro che siamo molto diversi dai dai non prenderla sul personale quando farò più uccisioni di tutti ok capito con amore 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 diva non nemmo giuuu e devo fuggire devo fuggire devo fuggire devo fuggire perfetto perfetto l'ho ucciso l'ho ucciso bene l'ho ucciso bene perfetto fantastico direi giocatori tossici giocatori tossici ok Ok, let's go Minchia, l'abbiamo disintegrato con quell'assalto, raga Taglie Perfetto Non vuole morire sta roba Ok, ci siamo Abbiamo fatto una strage, ragazzi Una strage Scusa Non ci sono nessuno, com'è possibile Ok, devo andare via Mi è incasinato Ok Dai su Siamo tutti morti L'abbiamo pushati abbastanza Forse anche troppo Non mi so dare un limite Ok Cazzo, stavolta ce l'ha fatta a lei Let's go Non perdiamoci in fandonia E chiacchiere Perfetto Vi spezzo il fight ragazzi Ok, sono loro che hanno spezzato a me Sono loro che hanno spezzato a me Un po' di zucchero e la pilola va giù Ok Ok, prendiamoci il robottino, non c'è motivo di rischiare Oh yes Distrutti Mica, l'ho schiacciata Fa troppo spaccare investire le persone Mica, l'ho pushato giusto un po' troppo Minchia, ha fatto una strage Ma la guarda che sono uno stupido Potevo stare fermo Mica l'avevo capito che sta facendo l'autodistruzione Mica, la guarda che sta facendo l'autodistruzione Perfetto Non hanno cure Non riesce a curare la muera nemica Che faccio? Mela attento Consaria Dai, ce l'attentiamo Consaria Fortunato Battle Royale In che senso? Quattrocento piegamenti prima di ogni missione Esatto Zin, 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 zin Ne ho veramente poco tempo Mi so Per vincere Lento stai granate Cerro alla fissura Che altro mi serve Magari qualcosa da bere Qua, gua, gua, guarite Ripongo la mia fede Cinque Quattro Tre Due Uno Attaccantina Sopera Dei Sopera Fotto Fotto Ok Ha lei Distrutti Aia No l'avevo quasi uccisa Ho un bordello di danni Se riesco a usare la cosa al momento giusto Quindi la barriera potenzia i danni Ma non ho capito se la barriera Me li fa evitare i danni Oltre che potenziare i miei danni Arrivo Sono un po' lento Ok Ma Lillard dove è finito? Io dico Credevano di lasciarmi a terra Cazzo Sto tank che ci mette 30 anni a muoversi Hanno 2 minuti e 5 secondi Dovamo giusto riunirci E li puttiamo tutti ragazzi Po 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 Ma quanto cazzo ha resistito Un po' di Un paio di cure Le vorrei Le vorrei Mio dio il calore Mio dio il calore Bordello di danni Bordello di danni Fortuna a te che mi hai finito il caricatore Non resiste Non è molto resistente Però Spezziamo qualche osso Morto troppe volte Attira i loro colpi Mancano 30 secondi Uno ha già abbandonato il game Siamo quasi Resistiamo Burks Vi fondo a tutti e due Non avete capito niente Che senza healer Non siete ai nulla Distrutti Gengi Gigi Angelo caldo Eh Moira La nostra Moira è stata brava Perfetto Quindi due game Una vinta Una sconfitta Andiamo God Let's go Sì Una vittoria Una sconfitta Piuttosto la sfida Piuttosto la sfida L'avevo messo Sì Ramazza Prima o poi ti sbloccherò Ramazza Spariamo qualche abilità Spariamo qualche abilità con Ramazza Soprattutto può far uscire i muscoli Soprattutto i muscoli Soprattutto i muscoli Soprattutto i muscoli E' figo figo Sto eroe ragazzi Ha 300 di vita Quanta vita prende quando mi trasformo 5 e 25 Ho sbagliato E' figo sto eroe ragazzi Perfetto Ci ha trovato un game Belli cariche Pronti Angel Kai Da sto giro E' da parte Del nemico Andiamo di diva Speriamo che non mi trovi i bastardi Che avevo contro prima Perché se no è da sclerare E' ora di salvare il mondo Iniziamo Aiuto Che allegria Io sarò allegra Ma tu sei Integra Addirittura Bellissima sta skin Tracer e sombra Come Quelli che devono fare i danni Non lo so Minchia Davvero difficile Sto game 5 4 3 2 1 L'attacco Ok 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 Fai mettere qua dietro Che è meglio No Porca puttana Aia Aia E vabbè Ma quanto cazzo Di range Benji Dobbiamo prendere la saldatrice Raga La saldatrice E' l'unica Si Con la chicca in culo Morta Fantastico Confetto Ok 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 Da vai Adesso lo spingiamo Perfetto Dai su E' in cooldown Il soldo è il trasporto Quindi è fottuta Perfetto Dov'è Yogyno Kayoken Vieni qui Vieni qui Cugino Kayoken Perfetto Cugino Kayoken Dai su Spacchiamolo Perfetto Perfetto Male Eh niente Vabbè Io fuso Lilar Ci siamo Radunatevi Banda La mia Ultra E' pronta Con me Barriera Imposizione E' inizio Ameri Guidi Adesso Adesso Aia Minca ha fatto fuori tutti In un qualche modo Che cazzo è successo Non buono Armamenti Pronti Non si può Distruttare Il carico si è fermato Provedere C'è un nemico Perfizione Particellana E' su E' su Minca Vabbè Non c'è più il team E' morto Non fanno danni I miei I miei attaccatori Come cazzo si pronuncia Perfetto Perfetto Il mio team Dove finisce Com'è che muore Il mio team Vogliamo capirlo Perfetto Perfetto Dai su Spingiamo raga Spingiamo Spingiamo raga Spingiamo Eh che diavolo Ok Tiriamoli indietro Mi fottono Mi fottono E mi fottono Dai su Abbiamo 55 secondi E dai Don't know Se ce la facciamo Il carico si è fermato Facciamolo muovo Mi fottono Mi fottono Non ci voglio credere Raga Che team Mi fottono Mi fottono Mi fottono E mi fottono Abbiamo Mi fottono Mi fottono dai che senza tanker riuscite a spingere dio buono ok cerchiamo di spingere il più possibile raga niente peccato che sta cagando il cazzo venga ma quanto cazzo sono tossiche le persone continuiamo con come si chiama ma dovrete impegnarvi let's go forte come un forte come un forte come un forte come una Let's go Dai su cerchiamo di giocarla bene questa Indietro indietro Let's go 3 minuti così Madonna Indietro indietro Ci stanno distruggendo Ohia ma chi stai zitto Minchia Dai cazzo Muoviti invece di scrivere Dai su Non ha cortizzato Niente Non cura il merda dealer Quello che non ti uccide Ti rende più Dai su Dai su Perfetto L'ho proprio attesa in un'imboscata Mettiglia de la Mettiglia de la Ones Degli Perfetto Sì, sì, sì. Oh, non faccio danni perché le cure sono devastanti, quelle degli alleati. Finchia, dovrebbero evitare di prendere Soma, ragazzi. Ok. Dai, cazzo. Merda. Merda. Sconfitta. Eh, va bene. Oggi mi sento molto reportatore. Ok, andiamo con il quarto game, giusto? I cani mi devo trovare a quest'ora. I cani ci sono a quest'ora. Sì, devo fare il quarto game. Let's go. Una vinta a due sconfitte. In arrivo a Torre di Luciano. Torre di Luciano. Per passarci il tempo. Che fa barriere del genere, va bene. Potrei anche provare a usarlo. Fate del vostro pezzo. Colpo critico. Lo secca. Buon sur. Ma mi ha seccato lei. Fantastico. Grazie ai miracoli della scienza. Minchia. Si mette a che riesce a seccare una scimmia del genere. In arrivo a Penisola Antartica. Ci siamo. Il quarto game di questa serata. Cerchiamo di vincerlo. Vi voglio vincere tutti e due questi game che rimangono. E' ora di salvare il mondo? Iniziamo! Uibo. Vediamo, vediamo come il nostro team. Junkrat. Il tizio col fucile. Notizia col kunai. Io. E' un incognito. Perché non ho ancora scelto niente. Dai, è incognito. Ci vediamo all'arrivo! Ha scelto ecco. Dai su! Dai su! Mi muovo! Perfetto! Avevo la barriera! Grazie per la pietra! No, gli sono andato di testa, raga. No, gli sono andato di testa, raga. Cattivissimo Prima di cambiare personaggio voglio utilizzare l'ultimate di D.Va Non la voglio sprecare Barriera frontale attivata Sono inarrestabile Niente di nuovo L'universo raga l'universo canta per lui Non mi piace come canta Ok ci siamo Chi vuoi levare dal cazzo Ci sei solo tu a rompere i coglioni Ma stai scherzando E muori Non ci dobbiamo smuovere da qui ragazzi Prendi io che ci vado a buttare un kamikaze Perfetto Mi sturdisce comunque Dai su Dai su Cosa ti metti a curare tu il tuo amico E dai Ok È successo qualcosa di catastrofico ragazzi Non so che diavolo sia successo ma Malissimo Preparo il comitato di benvenuto Non ti rispondo a questo comitato Cambiamo pick Andiamo di Di Zarya Magari con Zarya Sistema tutto Fa più freddo di si bella Forte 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 come una forte come una montagna Forte come un saluti Mi mancava Ci siamo Non mi piacciono Ripalchiamo la situazione Pim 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 Urraca urraca Ma mi hanno incasinato Di danni Questa cazzo di Di moira fa schifo al cazzo Comunque Fa schifo al cazzo Che palle Allora qui Sembra che sto giocando da solo ragazzi Mi sembra che sto giocando proprio da solo Non cura sta puttana di una moira Minchè falla qualche cazzo di cura tua sorella Ai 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 Non cura Perfetto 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 Ma facciamo a conquistarla Stando fermi qui Questa bellissima posizione Una vera bellezza Allora qui Ho sbagliato la R Ok Però siamo riusciti a ucciderli Ho sbagliato la R Ma siamo riusciti a ucciderli Finchè l'ha sciolto ragazzi Perfetto Dov'è Ok Ok Fantastico Mica quando incandescente sta roba fa veramente un puttanaio di danni Mi piace Ce la possiamo fare a vincere Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Se ti serve qualcosa da prendere a pugni Ho un sacco di pezzi da rontamare Questo è il regalo di bello che ne abbiano mai fatto Forse ti servono amici migliori 5 4 3 2 1 Let's go Sto' musica è attaccato Sono lento Sei troppo curato amico Non ci vuole morire Non ci vuole morire Cos'è Cos'è Ci voglio credere Record personale Record personale delle bestemmie Devo muovermi ragazzi Sta deflagrando tutti Basti un nemico Minca smontato in mille pezzi raga Smontato in molti pezzi POM Ma stiamo hintando? Non bello Non bello Ci dobbiamo muovere Sto arrivando Sto arrivando Arrivo Forte come un La mia ultra si sta caricando Signore e signori Facendo dei motori Mettimi Devo salire Devo salire Che se abbiamo fatto ucciderla BOOM Anche tu dove scappi? Sfondo tutto Con Saira Con Saira Sfondo tutto ragazzi Troppo strong Troppo strong Questo personaggio Ma che diavolo è Saira Lenta come la peste Però Oddio no E' andata così Perfetto Ho nuclearizzato Bastion Che è il peggior DPS Che hanno Perfetto Ha nuclearizzato lui Vittoria Mamma mia Quanto è stata faticosa Questa vittoria Casi Hai una spina nel fianco Mezzogiorno di fuoco Ma si Facciamolo così Perfetto Vamos Lanciamoci Come siamo messi Quattro partite Due vittorie Due sconfitte La prossima partita Importante Potrebbe fare la differenza Ma una cosa Ma una cosa Voglio vedere io Skinbellina per Saria Una bellina Fronte Siberia Ma anche metal Minchia metal O cyber god Metal Cyber god Cyber god Dai Piatra Mettitela Ok E la skin Per lei Ce l'abbiamo Non social Che devo fare Sfide Ne mancherà Siete milioni di anni Per sbloccare Ramazza Che passo Battaglia Che mille anni Che non guardo Abbiamo sbloccato qualcosa di gratuito Forze Allora come facciamo Prima qui Che cos'è Un adesivo Non lo mettiamo qui Perché no Poi c'è sta roba Un forziere Che non so cosa mi faccio Un souvenir Lo accettiamo Poi c'è sta roba Questa roba Chirico Usiamo una skin Di un personaggio Che manco abbiamo Ultimo game Su Junkertown Andiamo direttamente così ragazzi Direttamente Zaria Abbiamo capito Che nelle giuste condizioni Zaria Tira un bordello Di danni Non indifferente Non fa quei push Incazzose Tipo Diva Però Picchia Li distruggeremo Una torretta che spara torrette più piccole Una torretta che spara torrette piccole Sei proprio un nano Prepariamo le difese Let's go Dove ci ficchiamo? Escono da lì tanto Sono ancora lassù Bastardo Palle Palle Il dolore Il dolore Il nano non ha fatto niente di utile Minchia Ti odio Oh Dai su Perfetto Che cazzo vuoi? Ci sono Che si curano Tra di loro Non è divertente Ok Perfetto E niente Più di questa non potevo fare Sono tankato Ci ho pushato tutto Ho fatto un bordero di danni Sono inarrestabile Minchia Benvenu Cos'è che ha detto? Merda Merda Eh raga Senza l'healer Che si mette le dita in culo Non posso fare nulla Così farete Mi freghi una volta sola Brutti Brutti E le dita in culo Mi farete vedere il sangue Oltre siamo Fate armi Ok State pronti Arriva Barriera in posizione Ok Ok E che falle Ma ci hanno sempre I healer pronti Loro Abbiatti Loro Cazzo Che scarsi I miei compagni Di squadra Devo essere onesto Scarsi Questo è il punteggio Scarsi Scarsi e puzzosi Molto schifo Calese Ma Li distruggere Non voglio essere temuto Bensì Lasciato solo L'occhio Non mi perdere La mano Non mi tradisce Eleviamoci E combattiamo Che fa? Che c'è lì Che spari? 5 4 3 2 1 E inizia Fate dei boss Corciate Ok Ok Faccia Solo Un problema Carico A Vivo Ritmo Ok Scari No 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 Ok No No Ok Critico Ok Cerchiamo di spingerla sta cazzo di cosa Per quanto riusciamo a spingerla la vedo molto difficile No bruh ok dai su perfetto dov'è il potuto carico non si muove l'entia aia aia e chi l'aveva visto minchia mi ha dissolto dovremmo riportarla sta cosa dovresti muoverti il culo meno male intanto il tank è riuscito a farsi tutti quelli che stavano dietro non sono riuscito a ucciderlo davvero che tristezza non sono stato giro ai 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 oh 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 Dai È morto almeno quel bastardo Quel bastardo ha ucciso tutti gli altri Fantastico Questo qua è lento come lo schifo Non ci prova nemmeno a giocare Deathfly Nemmeno così Vabbè è sorprendente la cosa Eh muori ci puttana Oh fanculo sto game Non vedo l'ora che finisca Chiuso chiuso Fatto fatto Sto giocando proprio per Per inerzia Mi sembra un po' di cazzo questo game Totalmente inutili Praticamente tutti Tutto il mio team è completamente inutile qui Servo un cazzo Occhio Sono più di noi Vorrei poterli reportare tutti Ma non avrebbe senso Eppola Soltanto abbiamo sbloccato Si può essere Si Si No Ho sbagliato Si può essere buoni La diva Quindi 6-5 game 3 sconfitte 2 vittorie E' così che si conclude il giro Ok raga Che dire di andare anche nel canale principale Che ne dite Let's go Che dire di andare anche nel canale Che dire di andare anche nel canale